Polemiche, insulti, frasi che sinceramente non ti meritavi, ma che alla fine hai ricevuto. Penso che la tua vittoria, la tua prima vittoria, forse poteva arrivare in modo diverso, ne sono più che convinto, ma alla fine la strategia che ha condizionato il risultato in negativo per il tuo predestinato compagno di squadra è stata pienamente dettata dal muretto. Ma amici, cosa si può pretendere da un pilota che giustamente corre per vincere? C'è stata una strategia, e giusto o sbagliato che sia, a Carlos è toccata la parte migliore. Molto probabilmente con un doppio pit stop le cose sarebbero andate in modo diverso, e giustamente a favore di Charles, che ha dimostrato di averne di più di tutti. Ma ormai c'è poco da fare. Penso che al di là delle mille polemiche venute fuori, una vittoria sia sempre una vittoria, e bisogna festeggiarla come si deve, Carlos. Quindi i miei complimenti per il tuo più bel weekend di sempre. Pole e vittoria. Benvenuto nella storia della Formula 1. Wow. Vamos. Good job. We did it. Yes. We did it. Yes. Vamos. Bravo, Carlos. Una bellissima. And Hamilton went for 30.5 there last lap, but you try your best. It was a mega race. Yeah, he can have that. I don't care the way. I don't care. Una gara bellissima meritata, Carlo. Sono contentissimo per te. Grazie, Mattia. Grazie. Ho fatto tutto quello che potevo. Grazie. Anche per la squadra. And Charles Button on. And thank you very much for this race. Thank you, Ricky, for all the effort you put in this year. Thank you and the team, of course. Everyone. My first race winning Formula 1 and with Ferrari is... You cannot imagine how it feels. And in Silverstone. Yeah, exactly. Given all your past. Some pickup, please. Yeah, I'm focusing on this. Thank you. Perez P2, then Hamilton, Charles P4, Alonso P5, Lando P6, then Verstappen, Mick, Sebastian P9, and Magnussen P10. Yeah, I'm sorry for Charles, he deserved better than that today. Yeah, definitely.